tradizione culturale che non può essere dispersa, quella dei canti regionali, della storia delle nostre comunità, dei nostri territori. E chi più di Giovanna Nocetti oggi ci può aiutare, sì. Ma guardate, buongiorno. Anche Giovanna, una sedia vuota che tra un po' si riempirà. Cioè, abbiamo anche in questo caso una sorpresa. Giovanna, allora. Tradizione popolare, queste non sono canzoni di serie B o roba per vecchietti. No, è perché è un'inesattezza dire che queste le canzoni popolari siano di serie B. Perché sono di serie B? Perché sono le radici di ognuno di noi, perché io sono stata in giro per il mondo. Allora, quando attaccavo questa canzone, che poi dopo vado a cantare, vedevi gruppi di gente che la intonavano, ecco. Poi ne cantavo un'altra, altri gruppi. Quindi, voglio dire, sia dall'America alla Russia, io sono stata in Russia a fare dei concerti, dove vai, canti queste canzoni. E rinasce. È l'identità che ritorna. Che ritorna e che è comunque dentro di noi. E allora la chitarra ce l'hai. Sì. Tu ci sei. Le orecchie ce le abbiamo. Vai, parti tu. Io non le presento neanche. No, perché secondo me arrivano tutti. Subito. Vediamo. Va bene. Calabrisella mia. Calabrisella mia. Calabrisella mia, sciuri d'amore, e non la lera la lera la la, sta calabrisella morire mi fa, e non la lera la lera la la, sta calabrisella morire mi fa. T'hai visto alla fontana chi lavavi? Calabrisella mia, rosa d'amore, a te tutti i spannini li rubavi, a chi ha rubato meglio moccatori. Calabrisella mia, sciuri d'amore. All'Abruzzo. In Abruzzo. Vuole se ne tornava un'ora sola, lo tempo bello della contentezza, quando pazziavamo a vola vola, e ti cubria di vasi e di carezze, e vola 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 vola, e vola lo cardillo, lo vada pizzachillo, non me la punega, e vola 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 vola, e vola lo cardillo, lo vada pizzachillo, non me la punega, come luciore nasce a primavera, l'amore nasce dalla cittadinanza. Ma risembrava bene con maiera, non me la va su sonne sta speranza. E io vorrei sentire cantare te. Vola, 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 e vola lo cardillo, lo vasa pizzichillo, non me lo punega. E vola, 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 lo vasa pizzichillo, non me la punega. E dopo proprio un pezzettino. Pezzettino, una ricchietella. Allora, bisognerebbe che qualcuno mi rispondesse. Ok. Ma quanto è bella l'uva fogarina, o quanto è bello andarla a vendemmiar, a far lavoro con la mia bella, a far lavoro in mezzo ai bra. Bim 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 b
Standing ovation. Io che bisogno fa con questa donna? Ditemi voi, che bisogna fare? Grazie. Che bisogna fare? Italia, guardate che noi oggi viaggiamo dal nord al sud. Sì. E non soltanto con Giovanna. E isole comprese. Perché viene una grande voce che è terra sangue della Sardegna. Sì. Si chiama Giusy Pischedda e sta arrivando qui. E ci regala, Giusy. Ciao Giusy. Un'Ave Maria, come ho detto prima, che non si può dimenticare. Ci facciamo da parte? Sì. E andiamo. Giusy Pischedda. Grazie. È bello, bello sentire questa è l'Ave Maria cantata in sardo. Mamma mia. È la mia Ave Maria, la naturalmente ti emoziona pure a te. Sì, emoziona, mi sono emozionata pure te, perché emoziona bella in chi le emozioni è abituata a regalarle. La Magda mi ha detto adesso la farai in polacco, in spagnolo. No, io veramente sono Giusy. Tu sì. Sei figlia della tua terra. Sì. Sta terra che forse ancora non si è capito quanto sia grande, immensa e meravigliosa. E avete anche voi una tradizione sarda fortissima di canti d'amore, di canti veramente belli. Questa canzone che cosa rappresenta per te? Questa canzone io comunque devo il grazie in prima persona esattamente a chi vive l'arte in un modo spettacolare come Giovanna, la fortuna di aver incontrato nel mio percorso. Non sono gratuite queste cose, ma non si può non dirtelo per la tua generosità. Guarda Giovanna, è una cosa veramente grande. Quando uno merita, però, e io vedi, sostengo una cosa, quando una voce è valida e perché adesso poi la sentirete nel Non Potto Reposare, che è un'altra canzone sarda bellissima, e io quando ho ascoltato lei ho detto questa ragazza bisogna darle una mano,
E allora chi è che non poteva, tranne la Magda, voglio dire, accettato di ma e poi a te che avete accettato la mia proposta. Giusy, tra l'altro diciamo anche una cosa, tu sei cantautrice, tu hai anche un premio importante alle spalle, forse più siano premi, forse più è difficile anche poi dopo riuscire a mantenere quel livello per cui sei ammirati. Io ho definito questo brano un'opera e mi sono permessa, tra virgolette, perché io ho conosciuto questo brano in italiano da parte di Giovanna, e mi sono permessa di riportarlo in lingua sarda. Quindi grazie a questo, sì. Più che interprete, comunque ho collaborato anche in parti musicali, comunque sì. Vincitrice di vari premi nazionali, europei e quant'altro. E adesso ci si vive soltanto questo per ritornare alla bellezza di recuperare un territorio meraviglioso. Grazie. Che è il territorio della tua isola. Dove torneremo tra poco? Di isola in isola, Giovanna. Senti una cosa, ma un'incursione in Sicilia. Te ce la vuoi fare? Che ti sei messa la chitarra giù? No, non ti preoccupare proprio, Devo cantare con l'asta, hai ragione. Allora, c'è una canzone bellissima che io dedico a tutti i siciliani perché è un po'... Che non si conosce neanche tanto, no, è vero? Poco, io l'ho incisa circa 30 anni fa, poi l'ho rincisa adesso e sta avendo un successo sul web incredibile. Ed è I Malavoglia, liberamente ispirato al grande Verga. Dice vento casciuscia di Livanti e parla di questa tragedia del mare e acqua, di Donald Trump. Cielo e terra, I Malavoglia. Giovanna, grazie. E noi invece ci mettiamo da parte. Grazie. Casciuscia di Livanti, che frisca intra li monti, chi vai chi su lontano. Tu vo cantoni, carizzu lulu mari, picchini può votare, quando ci fa piacere. Notti passate a menso mari, canun chi ne può capitare. Su di lì tanti tormenti, li femmini impotenti, si preio non li senti. Talia che nioro lo cielo, dan fun all'orizzonte, più ghiauti sull'unni. Tu fa cantoni, fa presto e vota a botto, pillomini coraggio, ci pensa provvidenza. Notti passate a menso mari, che non ne vuole dire, chi ne può capitare. Li senti lì campani. Giusy, femmini potenti, provvidenza. Questo è proprio il lamento della Sicilia, è davvero l'espressione di questa terra. È proprio bella, guarda. Io devo ringraziare sempre Michele Recca, che è un mio amico siciliano. Ma posso salutare un po'? Guarda, devo salutare Antonietta. Fatta la lista oggi. La mia sorella. Dai, la sorella. Se non mi porti tua sorella finisca la stagione, mi arrabbio. La sorella di Giovanna. La mia sorella, Raffaele. Daniele. Poi la Anna. La Sara. In Venezuela, l'America Latina. Venezuela. Ci stanno arrivando delle lettere pazze. Ma sei una mamma, ma che sei una divina lì. Cioè, ci stanno vedendo da quelli. Io ho delle lettere, un pacco di lettere per te da restituirti. Le isole conoscono la lontananza, conoscono le distanze.
Però hanno anche bisogno di essere considerate, hanno bisogno che l'amore per quella terra diventi, sia vicino. Sì, sì. L'omaggio che tu fai, possiamo dirlo, che anzi ci fate entrambe, alla vostra Sardegna, sì, è una canzone che vi lascia interdetti per la sua poesia. È una preghiera, posso permettermi. Brava, io ti stavo dicendo questo, è una canzone che racconta un amore umano che forse potrebbe anche essere vista canto come d'amore, un amore verso l'assù. Sì, un canto d'amore in preghiera. Che cosa significa? Non poto riposare, perché non tutti conoscono chiaramente il sardo, sì, e non tutti hanno la musicalità nelle orecchie. Come la possiamo tradurre? Allora, letteralmente l'italiano è non posso riposare, ma il senso è non posso stare senza di te, cioè non posso vivere senza di te, insomma, caro amore. In realtà adesso noi con il bel tempo, si spera, abbiamo preso tutta l'Italia, una parte d'Europa, prendiamoci pure le isole. Certo! E allora... No poto riposare è un capolavoro, ascoltatela se potete ad occhi chiusi. Sì. Non poto riposare, amore coro, pensando a te solo, donzi momento, no vistes in tristura, prenda e oro, ne in dispiace, o pensamento. Sono bramo, cattamo, forte t'amo, t'amo e t'amo, t'assicuro che a te sono bramo, cattamo, forte t'amo, t'amo e t'amo. Essere possibile d'angelo, sì, spirito invisibile, e piccavo, sa sforma se furavo, da e che lu, su sole sosiste, da e formavo un mondo bellissimo, protene, pro poter dispensare, cada bene, t'assicuro che a te solo bramo, cattamo, forte e baciare per versarti la mia anima nel cuore, ma ti devo adorare da lontano. Ma che bella, che veramente bella. Guardate, grazie. Una canzone, io dico, in Sardegna ci sono due voci come Maria Carta e Andrea Parodi, troppo presto dimenticate. Sì, è vero, io spero che anche qui presto se ne possa parlare e raccontare. E tu hai una voce, Giusy, che ha lo stesso calore, mette gli stessi brividi della tua terra. Ti ringrazio e ringrazio uno bravissima dei... ed è una canzone immortale, meravigliosa, ognuno se la può adattare come vuole. Uno dei riconoscimenti, appunto, che io ne vado fiera, è comunque anche un primo riconoscimento Maria Carta, appunto, che è una cosa, cioè un timbro, una certezza. Senti, Giogio, sì, perché allora promettiamo a tutti
Ti posso fare una cosa? Visto che la facciamo in diretta, sì, senza far torto a nessuno, noi avevamo un giro veloce. Che cosa, con che cosa vogliamo chiudere? Pensaci un po'. Io chiuderei con Tuca non chiagne perché è Napoli. Fare... ci sarebbe. Che non si dica che lo fanno per me, no, però, eh! Per cui se vogliamo fare qualche altra cosa anche, allora, decidi te. Facciamo Tuca non chiagne, perché se non c'entra poi il tempo, se no è meglio. Va bene. Va bene, beh, tanto Tuca sei non te. Chiagne. Fai te. Che ce ne porta? Ma tu lo puoi fare pure tu. No. Ci mettiamo qua. Sì, sì, sì. Grazie. E che sta luna bianca, tu che non chiami e chiami e rompaia, tu stanotte addossai, voglio a te. Capito tutti voi del nord e del sud, vi ringraziamo per essere stati con noi.